buongiorno a tutti e benvenuti su allpiz tv all for you tanto prima o poi viene purito siamo in guerra e dobbiamo combattere noi combattiamo regalandovi come allpiz tv un'altra piccola canzoncina che si intitola freedom vado un due tre questo è il fatto del momento che nessuno per niente è contento vorrei fare le mie cose ma non posso il pericolo per tutti è troppo grosso tutti a sperare e pregare che passerà libertà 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 oramai non si vede più nessuno neanche a pagare libertà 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 oramai non si vede più nessuno neanche a pagare e solo a loro ognuno riavrà la sua amata libertà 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 quanto è bello stare in pace poter semplicemente amare mentre tutto tace libertà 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 oramai non si vede più nessuno neanche a pagare libertà libertà freedom allpiz tv all for you tanto prima o poi viene pure tu puoi diciamo amare stato fermo su allpiz tv è impossibile andiamo ragazzi vinceremo questa grande battaglia e dimostriamo ancora una volta che siamo i migliori al mondo allpiz tv all for you tanto prima o poi viene pure tu puoi diciamo amare stato fermo su allpiz tv è impossibile forza e coraggio alla prossima